Ciao! Come saprai, a breve ci sarà il congresso IOP Mediterraneo, al quale fortemente sei invitato e ti consiglio di partecipare, visto la portata degli argomenti sul tavolo di discussione, sul tavolo al quale noi abbiamo riservato un posto speciale per te, perché vorremmo che il protagonista sia tu in questo evento e ci sia un ampio spazio di discussione riservato proprio all'audience ed interazione con i nostri speaker di fama internazionale. Beh, come dicevamo, in effetti a te, al pubblico, è riservato un ampio spazio perché in realtà gli argomenti sono importanti ed anche alternativi ai classici. Abbiamo richiesto due argomenti molto interessanti, molto importanti e cercare di capire questi due, e quindi sto parlando del bruxismo, che magari approfondiremo in una clip successiva, ma in particolar modo delle apnee ostruttive, le apnee notturne di cui tanti pazienti soffrono. Beh, in realtà non è un argomento scontato, però anche la Comunità Europea ci ha richiamato su questo e anche il Ministero ne ha fatto suo e soprattutto inizia a riconoscere un ruolo all'odontoiatra e all'odontoiatria, il cosiddetto ruolo sentinella, per cui i relatori sono stati chiamati a rispondere con delle domande abbastanza chiare di come identificarle, qual è lo scenario che si prospetta eventualmente con altre discipline come l'otorinolaringoiatra piuttosto che lo pneumologo, e per cui analizzare insieme qual è la modalità più giusta di fare diagnosi, quali sono i rischi per il paziente, qual è il rischio per le nostre attività riabilitative. Per cui nascerà un aspetto un po' più ampio della nuova visione, della nuova forma dell'odontoiatra ed in particolar modo anche di chi eventualmente tratta questi pazienti. Beh, l'evento quindi, come abbiamo capito, offre ottimi spunti di riflessione e che ci porteranno realmente ad ampliare le nostre conoscenze e le competenze, quindi offrire quell'alto valore aggiunto nei confronti dei pazienti in termini sia diagnostici ma soprattutto in termini di prevenzione. Pertanto non ci resta che scoprire insieme l'intero programma che offre l'Accademia quest'anno e ricordandoci sempre che la prevenzione è la prima cosa che comunque IOP sposa, e tu lo sai che con IOP si può.